Vedi, il fiume ormai cerca un altro sentiero e piove solo qui, dove le parole vivono nel vento, qui, dove io continuo a cercarmi, forse in un pensiero, andando come sempre contro vento, anche adesso che dalla finestra vedo il viaggio, farsi sempre più distante, molto più distante. Nient'altro mi rimane che attraversare a passi lenti i giorni vuoti, stanze del silenzio, dove l'incenso inganna l'odore della polvere e dà vita al buio, incurante e vuoto.